Emergenza! Corre, fuci, ma papà, ci sono io in casa! Sì, superi su tutto quanto! Non c'è foda che dà ponte! Fai spostecca da carretta! Sono io in tre vecchietti! C'è nessuno il clacsono! Se non è dentro non lo dono! Ma tu dimenticare la voce! Adesso che io mi lascio! Mi torno a questo calcione! Alla Vito, tu non male! Scasso il capo del padale! Fregatino tutto bene! Faccio prima c'è la pieta! Cuda piatta per le bande! Ma in un'altra giornata! Quando a porto tutta l'ora! Mi servessero un dottore! Ma in una puerta mi ha spettato! Dorme l'ansia mi sta sano! Il traguardo sta all'andone! Se sta in ombre la fondata! Ma papà, mi è troppo tardi! Maledetta kidda card! Non è stata cosa a me! Non poterla trattare! Scusa un figlio e t'amico caro! Se per tutto che è sagato! Ad aver non ho morto! Io mi sono cagato sotto! Un amore che non è morto! Stringito ancora ancora questa miettura! Sentiamo che questa pieta batta forte! Questa spiaggia non è passata in giroforte! A quanto non giungerà mai l'amore! Guarda ora non ci piglia tutti e due! Purtroppo questa vita è troppo corta! La mamma c'è perciò fino alla morte! Facendo crescere bene assai di più! Ucilla si accarezza il maregnolo! Rennendo questa notte! Nutra sopra! La luna sopra l'acqua si riflette! Ti basta che la bocca che provano! La gusto che ne godo con il sapore! Mi ricorda di te così perfetto! Il corpo tu mi aspetta! Il corpo tu mi aspetta! Mi ricorda di me! Ti voglio che noi passiamo! Presa me! Grazie! Grazie a tutti!